magari lui ci sa dare una risposta. Ciao Fede, bentornato. Ciao ragazzi, buongiorno a tutti. Ciao, Immagino stavate parlando ovviamente di Leao, credo. Sì, non solo, anche. No, partiamo dall'arbitraggio, Fede, perché chiaramente non è un tema che mi piace, di cui mi piace discutere a me, però ovviamente questa mattina si parla molto dell'arbitraggio della partita di ieri, in particolare del rigore. Io continuo a essere convinto che non ci sia un disegno per favorire l'Inter, però Fede continua, cioè la cosa che non ci si spiega è come con l'utilizzo della tecnologia, perché una volta questa cosa poteva capitare, oggi la vai a rivedere, come fai a dare quel rigore? Per me c'è un problema di difformità, perché poi alla fine secondo me il grosso della critica deriva anche da lì, cioè prendiamo i due casi forse più eclatanti, ovvero il rigore di ieri concesso e poi in realtà la famosa sbracciata di Bastoni su Duda in Inter Verona nella stessa area di rigore in realtà non viene neanche richiamato al VAR. Quindi il problema più che altro per me è mettersi un po' d'accordo sull'uniformità di questi contatti, perché è vero che se da una parte in alcuni casi, questo nello specifico, c'è quasi una codifica a livello di scelta, però deve esserci per tutti gli episodi e in quel caso là invece non c'era stata nemmeno una revisione al VAR, al monitor, proprio perché Fabbri in quel frangente aveva deciso di non andare, convinto che ci fosse una simulazione. Qua torniamo al discorso di ieri sera, cioè al gesto di Holm che si mette in realtà le mani in faccia, e quindi più o meno la dinamica è veramente la stessa, perché dall'altra parte c'era Duda che fa una sorta di simulazione guardando poi l'arbitro per capire se fischia o meno. Il problema più grosso per me è questo, poi ma come si fa a uniformare? Perché effettivamente è quello che tu dici, io non ci credo che ci sia favoritismo, però credo anche che tutta questa difformità crei poi malumori, dissidi e in sostanza questa diffidenza che nemmeno il VAR è riuscito a cancellare. No, io sono dell'idea che il VAR ha aiutato tanto, perché alla fine l'episodio per me che rimane più eclatante negli ultimi anni, quando ormai eravamo abituati al VAR, ce l'avrete presente anche voi, il famoso europeo Under 21 in cui combinano qualunque cosa perché non c'era il VAR, e lì dici forse è meglio avere il VAR. Però sono d'accordo con voi, cioè bisognerebbe avere un po' più di uniformità, ma credo che lì sia un problema umano, ragazzi, in cui alla fine non c'è sempre lo stesso arbitro, è inevitabile che sia così, non c'è sempre lo stesso al VAR, e quindi purtroppo poi si va un pochino a, tra virgolette, a percepire questa cosa come un favoritismo in un caso o uno sfavoritismo nell'altro. Per me, tra l'altro, quello non è proprio calcio di rigore, per una questione, ero molto d'accordo con Ambrosini ieri sera, di entità del contatto, nel senso sì, perché non va a calciare, alza la gamba. Anche la gamba. Sì, ma poi la ritrae, perché se guardate bene Giroud va a calciare perché vede il pallone e poi quando si rende conto la ritrae anche. Se fischiamo questi calci di rigore diventa veramente complicato. Più che altro io sono dell'idea ormai che ci sia veramente un'applicazione del regolamento da parte degli arbitri e un regolamento da parte di chi poi il campo lo vive, e quindi ex giocatori che l'hanno vissuto o chi lo vive in campo. E questo è un rigore, per me questo è proprio un rigore paradossalmente da VAR, cioè al monitor ormai è codificato, posto che in altri casi non l'hanno dato sbagliando a quel punto, perché se questo è il metodo deve valere per tutti, però in campo un rigore che non puoi mai fischiare, oggettivamente non puoi mai fischiare. Ma infatti non l'aveva fischiato, per me l'errore lo fa stavolta al VAR, non tanto Orsato, che poi richiamato al VAR è un po' costretto, oltre che secondo me Fede dover stare magari qualche secondino in più, perché Orsato è stato molto poco, una sola immagine. Tra l'altro è arrivato con gialla le palle girate, esatto. Al Monito Pioli. E a questo, Fede, ti faccio la seconda domanda sempre sull'arbitro, poi passiamo ad altro. Il giallo a Leao io lo trovo fastidioso, perché era l'ennesimo fallo che subiva, perché nei campi da calcio, ripeto senza far nomi, si vedono delle sceneggiate molto peggiori. Lì è proprio un giallo, non so come chiamarlo, neanche stupido, perché forse è esagerato, sbagliato, non so tu cosa ne pensi. Sì, è un giallo integralista, io lo definirei in questo modo. Mi piace come definizione. Da parte di un arbitro che sappiamo bene la personalità di Orsato in campo. Anche qua si torna un po' e si va a sfociare di nuovo nel discorso dell'uniformità, perché poi invece tanti altri arbitri consentono di tutto e di più in termini anche di reazione da parte dei giocatori, no? È chiaro che è un giallo eccessivo, perché anche in quel caso con un giocatore, secondo me devi anche un po' capire la psiche del giocatore in quel momento, perché i classici giocatori che sono Leao, Kvara, questi giocatori qua che prendono calci dall'inizio alla fine della partita, ci sta che ogni tanto al quinto, sesto intervento, ieri Scalvini credo ne abbia fatti 7-8 su Leao, arrivi a un certo punto in cui non ti ha neanche mandato a quel paese platealmente, ci può stare, cioè è comprensibile che comunque un giocatore
mostri un po' di frustrazione e di insofferenza. Lì perché se no anche fuori... qui, Fede, difformità di giudizio, cioè il tifoso del Milan un po' ne esatto. gira per questo, no? No, ma su questo sono d'accordo, perché ripeto, in tante altre situazioni non c'è stata questo integralismo, passatemi questo termine, dal punto di vista poi disciplinare. E ripeto, torniamo al discorso di prima, secondo me il più grosso problema è in parte comunicativo, perché poi tante volte viene spiegato dai direttori di gara e dall'AIA stessa che, per tornare al discorso del rigore, per esempio bisogna valutare l'entità, ma l'entità la si può valutare solo in campo, e allora a quel punto perché richiami al VAR a seconda anche lì del contatto, dell'intensità e dell'entità del contatto? Cioè bisogna ritrovare secondo me un po' di uniformità per un prodotto che io continuo a difendere, perché per me, ripeto, è impensabile oggi stare senza VAR nel calcio di oggi. Ma per forza si può andare indietro, però su questo vedo ci vuole uniformità. Io su questo sono totalmente d'accordo, perché nel momento in cui codifichi un determinato tipo di intervento però deve valere per tutti. Non può valere che in un caso l'arbitro dica no, ha fatto il furbo perché l'ho visto che mi ha guardato, e nell'altro caso invece Olm che si tiene la faccia perché ovviamente anche lui deve cercare di ampliare e ingigantire il contatto, invece venga richiamato. Poi dovremmo parlare anche di questo, però mi interessa di più, mi appassiona di più sinceramente. Finalmente, esatto, una partita convincente da parte del Milan, di Mister Pioli, che l'ha incartata bene a Gasperini, però se proprio vogliamo trovare come dire l'aspetto negativo è ieri il Milan doveva vincere, una grande squadra, per come ha giocato il Milan e per come non ha giocato l'Atalanta ieri, dovevamo vincere. Allora, ti dico, a me la cosa che in assoluto ha impressionato di più di ieri, avendo poi visto l'Atalanta da vicino nelle ultime partite, perché ne ho fatto un paio da bordo campo, è che per la prima volta negli ultimi azzardo 3-4 mesi ho visto una squadra che si è adattata e si è dovuta adattare per cercare di contenere il Milan. Una squadra che era straripante, perché vi assicuro che vista l'Atalanta con Udinese, Frosinone, è vero che non sono Milan, però atleticamente, a livello di intensità, di qualità, vedere ieri un'Atalanta che si adatta completamente, perché poi ieri a un certo punto anche ha dovuto mettere Jim City su Leao, non sapeva come fare, Gasperini ha cambiato soltanto per adattarsi, credo che Maignan nel secondo tempo non abbia neanche visto il pallone. Esatto, questa è un po' la prova di forza. Poi sono d'accordo con te, Edo, nel momento in cui mi dici questa partita da vincere, ma assolutamente, perché poi le occasioni le hai costruite. E lì torniamo al solito discorso, che quest'anno in tante occasioni, e io torno sempre alla Champions League che ha pesato tanto, il Milan ha avuto 4, 5, 6 palle gol a partita e ha portato a casa o un punto o 0 punti, perché ricordo bene Newcastle in casa, Dortmund stesso discorso, e lì ha pesato tanto. È una squadra che sotto porta, per quanto non ha segnato poco, perché non ha segnato poco, ma per quello che costruisce dovrebbe riuscire ad essere più cinica. E ieri paradossalmente abbiamo visto finalmente una versione cinica di Leao che non vedevamo da un po' di tempo. Bravo, qualcuno dice si imputava. Qualcuno dice ma Leao non può giocare sempre così. La risposta è ma se Leao giocasse sempre così sarebbe Kylian Mbappé. Pallone d'oro, esatto. È lì la differenza. La differenza è lì. Ma sai cosa anche ieri notavo? Che finalmente è un giocatore, nella partita di ieri, che alternava cose semplici a giocate decisive. Lui ogni tanto si intestardisce sul dover fare solo la cosa difficile, perché deve cercare di risolverla. Questa cosa ovviamente poi ti porta magari a sbagliare 2, 3, 4 palloni di fila, inizia a rumoreggiare San Siro. È un giocatore, anche ieri Florenzi è stato secondo me esplicativo nel definirlo sensibile, perché comunque è vero che sono giocatori che guadagnano un sacco di soldi, torniamo al solito discorso, molto retorico, ma sono esseri umani. Ma sono giovani, cioè hanno 20 anni questi qua, stiamo parlando di ragazzi di 20 anni. Esatto, e quindi per me ieri la grande parità di Leao risiede nel fatto che ok, fa quel gol lì straordinario, ma la capacità finalmente di alternare la giocata semplice, pulita, dove salti l'uomo e vai in scarico per andare nello spazio, e la giocata decisiva, cioè cercare quella giocata coraggiosa con cui magari risolvi la partita. È quella roba lì che deve diventare con costanza, con frequenza, chiaro. Fede, visto, tu sai che io ho una grande stima nei tuoi confronti, ti reputo un grande conoscitore di calcio. No, però non sono un grande conoscitore di calcio come te, ma io settimana scorsa ho usato parole forti contro Adli, dicendo che non è un giocatore, non è un titolare del Milan, continuo a pensarlo, ma ho l'onestà intellettuale di dire che ieri è stato uno dei migliori in campo, sia in fase di interdizione che poi in fase di costruzione, quindi diamo ad Adli quello che è di Adli per quanto riguarda la partita di ieri. Però voglio un tuo giudizio generale su questo giocatore, su cui secondo me c'è molto col fatto che lui
Leo, come vive il tifo sì, milanista. Vive il tifo, è molto dentro il tifo milanista. Secondo me il giudizio dei tifosi è un po' come dire, influenzato anche da questa dimensione. Diciamo che c'è grande empatia, dai, nei suoi confronti per tutta una serie di gestioni sue che io alla fine ti dico approvo se fossi un giocatore, perché alla fine cercare di far parte di un gruppo come fa lui e cercare di essere un po' un'identità come fa lui è assolutamente legittimo, anzi proficuo da un certo punto di vista. Per me è un giocatore che ha una dimensione abbastanza chiara, cioè non può essere dal mio punto di vista un titolare del Milan in determinate partite, perché non ha il passo per fare quel ruolo lì in determinate partite, probabilmente non ha la fisicità, ma è un ottimo giocatore nel momento in cui gira bene la squadra, nel momento in cui hai bisogno di avere un elemento comunque importante anche come sostituto, non soltanto come titolare, ci sta nel gruppo. Ecco, per me la dimensione non è Adli che non vede il campo per 2 anni, ma non può essere Adli titolare fisso e imprescindibile di questo Milan. Quindi è quella via di mezzo in cui, ripeto, a partita di ieri fa un'ottima partita, però poi devi essere anche conscio che magari quando vai a affrontare determinate squadre che giocano in un determinato modo fa fatica, oggettivamente fa fatica. Io credo che il centrocampo del Milan con Bennacer, Reinders e Loftus-Cheek inevitabilmente sia quello titolare. Lui è un ottimo giocatore da inserire, soprattutto quando poi, come ci auguriamo per tutta l'Italia in generale, le squadre che vadano avanti, quindi continuerà ad avere più partite a livello europeo. È un giocatore che può diventare importantissimo perché nelle turnazioni sa fare il suo. Poi sono d'accordo con te che ogni tanto la partita storta la fa, come a Monza, sì. Ieri ha fatto una signora partita, in un contesto che però funzionava molto bene. Credo che sia questo, cioè un giocatore che se il contesto come ieri gira in un certo modo, segue segue un po' quella linea lì, quella striscia lì, se vanno un po' in difficoltà a livello atletico, a livello di ossigeno, è un giocatore che fa fatica, però per caratteristiche. Poi posso dirvi, per me il suo ruolo è quello, cioè pensare ad lì come trequartista, come poi in realtà è stato preso, non ce l'ha, perché non ha il passo per fare quel ruolo lì, non ha i movimenti per fare quel ruolo lì. Metterlo davanti alla difesa e farlo lavorare come hanno fatto, probabilmente è il ruolo che più gli si addice, che gli hanno cucito addosso. Sì, mi ricordo che ho detto Adli è vero, confermo. Fede, prima di salutarti, sperando che tu non te la prenda, abbiamo un commento di Lapo sulla somiglianza tra Fede Sada e Szczesny, non so perché. Straordinario. Sì, ma me l'hanno detta questa cosa. Però purtroppo... Aspetta, te lo faccio dire e poi lo commenti. Vai. Grandissimo il portierone della Juventus che ha finalmente cambiato nome, Federico Sala, grandissimo, che almeno è più pronunciabile per tutti. Ma non è vero, ti dico il cazzo è più semplice. Sala è più semplice di Szczesny, questo siamo d'accordo. Su questo mi trovo d'accordo. Grazie Fede, sei stato carinissimo come al solito. Vi abbraccio, ciao. Buon lavoro, un abbraccio a te. Ciao. Ciao. Allora, abbiamo un po' di cose da fare, tra cui mandare anche il TG